No! A quando si rai uno, Mellas? A quando sai uno? Io che ho pianto per te Mi prego uno di Io sai perché Mi prego perché Non ti voglio Non ti amo Non ti prego Non ti amo Non ti amo Manci attravo Guarda l'altro Io che voglio penser Nobody Sei credibile È credibile